Biblioteca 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 Presto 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 Nel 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 Lieto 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 Soldato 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 Tacchino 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 Febbre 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 Nome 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 Negozio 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 Biblioteca Presto Nel Lieto Soldato Pecchino Febbre Febbre Morbido Morbido Nome Nome Negozio Negozio Vincere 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 Assente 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 Unite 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 Mettere Mettere Pericoloso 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 A A A A A A Passato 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 Lontano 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 Madre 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 Fuoco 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 Vincere Vincere Assente Assente Mite Mite Mettere Mettere Pericoloso Pericoloso A A Passato Passato Lontano Lontano Madre Fuoco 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 Mais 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 Telescopio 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 Lato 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 Ciotola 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 Partire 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 Moglie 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 Nubes Nube Notte Eccellente Albero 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 Mais Mais Telescopio Telescopio Lato Lato Ciotola Ciotola Partire Partire Ciotola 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 Eccellente Albero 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 Ciotola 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 Calendario Calendario Vendere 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 Forbici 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 Bloccare Bloccare Giù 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 Ciotola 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 Dimenticare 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 Calendario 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 Vendere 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 Forbici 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 Bloccare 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 Giù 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 Sopravvivenza Sopravvivenza Rispetto Rispetto Respetto Rispetto Rispetto Respetto Debole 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 Mal di denti Mal di denti Mal di denti Mal di denti Fa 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 Opinione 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 Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Casco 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 Simbolo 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 Luminosa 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 Skiare Rispetto Rispetto Debole Debole Mal di denti Mal di denti Fa Fa Opinione Opinione Tupazzo di neve Tupazzo di neve Casco Simbolo Simbolo Luminosa Luminosa Skiare Skiare Sottrarre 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 Noi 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 Sottrarre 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 Riciclare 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 Luceria Capitale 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 Strano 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 Benvenuto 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 Parite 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 Sottrarre Sottrarre Noi Noi Sopra Piovoso Piovoso Riciclare Riciclare Ferrovia Ferrovia Capitale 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 Strano Strano Benvenuto Benvenuto Parete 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 Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Conservare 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 Raccogliere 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 Speciale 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 Avvocato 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 Orgoglioso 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 Costruzione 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 autista o soleggiato tavola tavola uomo d'affari conservare raccogliere raccogliere speciale speciale avvocato orgoglioso costruzione costruzione autista autista soleggiato soleggiato tavola tavola cartolina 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 programmatore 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 blu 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 solino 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 solido freddo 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 impressionare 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 diligente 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 ingegnare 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 suggerire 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 tomba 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 cartolina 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 programmatore programmatore blu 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 solido solido fort bore nie son freddo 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 Target freddo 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 Ingegnere, suggerire, suggerire, tomba, tomba, giallo, giallo. giallo, giallo, famoso, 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 per cento, per cento, per cento, per cento, danno, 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 sussurro, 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 esempio, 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 qui, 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 giro turistico, giro turistico, principale, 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 squillare, squillare, Squillare Squillare Giallo Giallo Famoso Famoso Percento Percento Danno Danno Sussurro Sussurro Esempio Esempio Qui Qui Giro turistico Giro turistico Principale Principale Squillare Squillare Fuga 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 Davanti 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 Simpatico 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 Sembrare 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 Signore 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 E E E E Nevoso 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 Ape Fresco Fresco Fuga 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 S simpatico sembrare sembrare signore signore e e nevoso nevoso ape ape fresco fresco invitare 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 terra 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 i soldi i soldi i soldi i soldi i soldi i soldi mercato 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 Modificare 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 Caldo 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 Significare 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 Passporto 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 Città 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 Grande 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 Invitare Invitare Terra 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 I soldi I soldi Mercato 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 Modificare Modificare Caldo Caldo Significare Significare Passaporto Passaporto Città Città Grande Grande Palla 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 Come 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 Essere Essere Traffico Dipingere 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 Avere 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 Scorta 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 Space Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle cucinare buio buio palla come come essere essere traffico traffico dipingere dipingere avere avere scorta scorta space shuttle space shuttle cucinare cucinare buio buio veicolo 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 povero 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 astuccio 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 consigliare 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 marrone Pagare. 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 Tenere. Forte. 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 Un altro. Un altro. Un altro. Un altro. Friggere. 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 Veicolo. Veicolo. Povero. Povero. Astuccio. Astuccio. Consigliare. Consigliare. Marrone. Marrone. Pagare. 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 Tenere. Tenere. Forte. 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 Un altro. Un altro. Friggere. Friggere. Cura. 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 Pianista. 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 Cura. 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 Bianca. Al di fuori. Al di fuori. Al di fuori. Dentista. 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 Impiegato. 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 Evento. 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 Bere. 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 Cura. Cura. Maschio. Maschio. Pianista. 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 Già. Già. Bianca. Bianca. Al di fuori. Al di fuori. Dentista. Dentista. Impiegato. Impiegato. Evento. Evento. Bero. Bene. PASTO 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 CERCARE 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 NEBBIOSO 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 PLASTICA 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 RICCO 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 INTELLIGENTE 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 Differenza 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 Introdurre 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 Rilassare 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 Posto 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 Pasto Pasto Cercare Cercare Nebbioso Nebbioso Plastica Plastica Ricco Ricco Introdurre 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 Chiesa. Chiesa. Ciao. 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 Divertente. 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 Combattimento. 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 domanda promemoria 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 attività biglietto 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 io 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 fratello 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 chiesa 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 combattimento combattimento domanda domanda promemoria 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 attività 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 fratello fratello tu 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 fratello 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 nessuno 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 rocce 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 mattina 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 solitario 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 angelo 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 su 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 esame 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 tu tu vacanza vacanza nessuno nessuno rocce rocce rifiuto rifiuto mattina mattina solitario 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 angelo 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 su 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 esame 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 tigre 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 чаpe rumore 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 onesto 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 maestro maestro taglio di capelli taglio di capelli taglio di capelli taglio di capelli totale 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 cameriere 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 amico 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 assonnato tigre tigre chiaro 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 rumore rumore onesto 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 maestro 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 taglio di capelli taglio di capelli taglie taglio di capelli plug Assonnato Buco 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 Importa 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 Sicuro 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 Qualche volta Qualche volta Qualche volta Vedere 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 Insetto Insetto Capo Capo Volontario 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 Fallire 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 Mostrare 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 Buco Buco Importa Importa Sicuro Sicuro Qualche volta Qualche volta Vedere Vedere Insetto Insetto Capo Capo Volontario Volontario Fallire Fallire Mostrare Mostrare Veloce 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 Scivolare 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 Mal di stomaco. Inventare. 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 Caccia. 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 Altro. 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 Bisogno. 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 Ritorno. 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 Diventare. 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 Giocattolo. giocattolo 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 veloce veloce scivolare scivolare mal di stomaco mal di stomaco inventare inventare caccia caccia altro altro bisogno bisogno ritorno ritorno diventare diventare giocattolo giocattolo nato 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 elettrico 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 presidente presidente poesia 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 sapone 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 temperatura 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 dai un'occhiata te dai un'occhiata Dai un'occhiata. Luna. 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 Inviare. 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 Nato. Nato. Elettrico. Elettrico. Presidente. Presidente. Poesia. Poesia. Strada. Strada. Sapone. Sapone. Temperatura. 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 Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Luna. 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 Inviare. Inviare. Pieno. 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 Immaginare. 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 Clic. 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 Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Piangere. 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 Scuotere. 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 Proprio. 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 Popolare. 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 Proprio. Proprio. Sentire. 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 Mentre. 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 Pieno. Pieno. Immaginare. Immaginare. Piacere. Ma. Clic. Clic. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Piangere. Pianere. Piangere. Scuotere Scuotere Proprio Proprio Popolare Popolare Sentire Sentire Mentre Mentre Luci del sole Luci del sole Luci del sole Luci del sole Pochi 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 Semplice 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 Rapporto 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 Taglia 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 Prestare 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 Nulla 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 Ragionare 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 luci del sole pochi semplice semplice rapporto taglia guardaroba guardaroba prestare prestare nulla nulla ragionare ragionare vero vero itinerario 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 ambiente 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 salve salvare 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 bello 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 meteorologico meteorologico elemosinare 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 fumo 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 laminestra avanti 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 Bello Bello Tempo meteorologico Tempo meteorologico Elemosinare Elemosinare Fumo Fumo La minestra La minestra Avanti Avanti Ordine Ordine Segreto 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 Gettare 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 Tutti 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 Scoprire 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 Preferito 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 Rallegrare Per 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 Ricorda Grafico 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 Rettangolo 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 Segreto Segreto Gettare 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 Tutti Tutti Scoprire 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 Preferito Preferito Rallegrare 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 Per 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 Ricorda Ricorda Grafico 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 Rettangolo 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 Comunicare Comunicare Generalmente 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 Galleggiante Drago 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 Museo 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 Regina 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 Torta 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 Classico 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 Ombedire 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 Coda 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 General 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 Galleggiante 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 Drago Drago Museo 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 Regina Regina Torta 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 cerchio nascondere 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 pianta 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 lungo lungo dritto dritto venire venire studia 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 internet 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 sito web sito web sito web sito web artista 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 cerchio cerchio nascondere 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 pianta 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 web venire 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 studia studia internet internet sito web sito web artista raggiungere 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 sicurezza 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 grazie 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 o o Ghiglio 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 Perdere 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 Elettronico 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Aquilone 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 Pianeta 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 Scusa Raggiungere Raggiungere Sicurezza Sicurezza Grazie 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 Ghiglio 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 Perdere Elettere Perdere Perdere Pianeta pianeta scusa lento lento nuovo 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 classe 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 ventoso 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 coraggioso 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 personaggio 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 aereo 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 a partire dal la neve la neve la neve la neve angolo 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 lento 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 Ventoso Coraggioso Coraggioso Personaggio Personaggio Aereo Aereo A partire dal A partire dal La neve La neve Angolo Angolo Ufficio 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 Fortuna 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 Importante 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 Mestissa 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 Costos Costoso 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 Punto punto credere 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 collegare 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 giro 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 fatto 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 ufficio ufficio fortuna importante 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 me stessa me stessa costoso costoso punto punto credere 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 collegare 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 giro giro fatto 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 uovo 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 perdere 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 accadere rosa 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 violento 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 cuore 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 obbiettivo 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 il giro Il giro Stasera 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 Saltare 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 Uovo Uovo Perdere Perdere Accadere Accadere Rosa Rosa Violento Violento Cuore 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 Obiettivo Obiettivo Il giro Il giro Il giro Stasera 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 Saltare Saltare Cielo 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 Ancora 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 Luce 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 Riga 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 Nuvoloso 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 Sinistra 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 Banca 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 Fortunato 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 Bottegaio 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 Giocare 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 Cielo Cielo Ancora Ancora Luce Luce Riga Riga Nuvoloso Nuvoloso Sinistra Sinistra Banca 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 Fortunato Fortunato Bottegaio Bottegaio Giocare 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 Catturare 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 attore ridere ridere anche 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 messaggio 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 nelle vicinanze difficile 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 dolorante dolorante protietario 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 senza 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 catturare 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 attore attore ridere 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 anche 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 messaggio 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 ma nelle vicinanze nelle vicinanze nelle vicinanze nelle vicinanze proprietario senza senza lezione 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 informazione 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 posta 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 come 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 scegliere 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 Dio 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 Favola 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 Bene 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 Salute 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 Bruciare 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 Lezione Lezione Informazione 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 Posta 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 Scegliere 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 Dio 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 Favola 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 Bene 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 Salute Salute Bruciare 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 Stupefacente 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 Servizio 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 Appena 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 Metà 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 Presto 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 Gamba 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 Ascolta Inquinare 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 Natura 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 Futuro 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 Nel Futuro In vitro Futuro Intimare Finiare Incienio Renare Gamba Ascolta Ascolta Inquinare Inquinare Natura Natura Futuro Futuro Nebbia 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 Salutare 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 Asia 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 Medicina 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 Combattente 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 Posare. Arriso. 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 Attraverso. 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 Portafortuna. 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 Alimentazione. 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 Nebbia. Nebbia. Salutare. Salutare. Asia. Asia. Medicina. Medicina. Combattente. Combattente. Posare. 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 Arriso. Arriso. Attraverso. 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 Portafortuna. Portafortuna. Alimentazione. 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 Cane. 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 Storico. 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 Genere. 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 spingere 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 vestito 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 ragazzo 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 spazio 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 corridore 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 mossa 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 isola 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 cane cane storico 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 genere genere spingere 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 vestito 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 ragazzo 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 spazio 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 Mossa Isola Isola Intelligente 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 Direttore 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 Incontro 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 Secchio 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 Fretta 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 Asciutto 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 Durante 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 Costruire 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 Gola Intelligente Direttore Direttore Incontro Secchio Fretta Asciutto Durante Costruire Costruire Permettere Gola Orecchio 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 Viaggio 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 Passaggio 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 Tredici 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Mezzo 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 Quartiere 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 Honors Attività Commerciale Attività Commerciale Attività commerciale Insieme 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 Orecchio Orecchio Viaggio Viaggio Passaggio Passaggio Tredici Tredici A buon mercato A buon mercato Far cadere Far cadere Mezzo Mezzo Quartiere Quartiere Attività commerciale Attività commerciale Insieme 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 Selvaggio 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 Maglietta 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 Animale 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 Straniero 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 Ciclo Ciclo Miele Scienziato Centro commerciale Scienza Scienza Indiano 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 Selvaggio Selvaggio Maglietta Maglietta Animale Animale Straniero Straniero Ciclo Ciclo Miele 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 Scienziato Scienziato Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Scienza Scienza Indiano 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 Grazie a tutti